Si chiama Viva la Movida e la campagna di sensibilizzazione presentata a Teramo sulle conseguenze dell'uso e dell'abuso di sostanze alcoliche e sull'educazione e il senso civico. Il progetto è un appello alla conoscenza delle giovani generazioni affinché il loro divertimento non diventi il presupposto di inciviltà, innescando un processo di riflessione individuale che possa coinvolgere interi gruppi e società. Una campagna che abbiamo avviato sulla base di questo progetto, che ha una caratura e una proiezione nazionale, tant'è che oltre al coinvolgimento delle istituzioni locali, della città, della provincia di Teramo, il coinvolgimento di poste e anche una promozione che va al di là dei nostri confini territoriali, si candida a questo progetto a promuovere un'attività, un'azione, una gestione della vita comune, del divertimento, della cosiddetta Movida in un'ottica sostenibile. In termini di sostenibilità è legato anche ai comportamenti individuali, soprattutto dei ragazzi, dei più giovani, ed è un problema che non riguarda soltanto ovviamente la nostra città, ma tutte le città d'Italia. L'iniziativa si rivolge ai giovani usando come mezzo di comunicazione la musica, parte integrante della loro quotidianità. E nasce così il brano Viva la Movida, scritto dall'ideatore del progetto e musicista Paolo Isabatino, è interpretato da Osvaldo Paolisso, un giovane cantante abruzzese che presta la voce al personaggio di fantasia, disegnato da Luca Di Sabatino. Il divertimento non va colpevolizzato, ci mancherebbe altro, però è un divertimento consapevole, il messaggio è quello, perché l'abuso porta problemi, ci sono articoli quasi giornalieri legati anche a incidenti stradali dovuti all'abuso di sostanze alcoliche, e peraltro c'è anche l'aspetto legato al senso civico e al rispetto della città che ci accoglie, che dovrebbe essere trattata come trattiamo casa nostra, insomma. Quindi vogliamo sensibilizzare i giovani, lo facciamo attraverso una canzone che ho scritto, che ho composto attraverso un personaggio animato che è stato creato ad hoc da Luca Di Sabatino e attraverso un videoclip che è in distribuzione da EGA Music sul suo canale YouTube e su tutte le piattaforme digitali troviamo la canzone.